bella, bella ti volessi marità. Io mi voglio marità quando da resta comoda. È un bagno, però mi faccio incomoda. Che non mi dicevo di vista, che facendo così così buono. Hai ragione, dada mia, che di mamma stai o caro. E volevo ogni storia, e perciò non piensa a me. Quello che salutaste. Quello Andreuccio, che non c'è quando era piccirillo, musi gerante, conosceva pure il padre, era paesano mio, era più ricco del paese, aveva tanti soldi, a un signorone. Ma abita le parti di Roma e suo figlio Andreuccio è venuto qui a Napoli per comprare i cavalli. Signorina, a mia padrona, che ci volessi parlare. Con tutto il cuore. Allora, signori, venite appresso a mia, che vi sta aspettando alla sua casa. Va, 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 va. Amonino, venite appresso a mia. Andreuccio, tu sei il benvenuto. Ah, signor, che vedevo di voi, siate la bentrovata. Andreuccio, vieni, vieni. Sediamoci qui. Accomodati. Oh, Andreuccio, certo tu ti meraviglierai di questa mia accoglienza, di come t'abbraccio piangendo. E ancora di più ti meraviglierai quando ti dirò che tu ed io siamo fratello e sorella. Devi sapere che Pietro, tuo padre, quando soggiornava a Palermo, ha conosciuto una ricca vedova che l'amò talmente da sacrificargli il suo onore. Da quest'amore nacqui io. Nostro padre poi ritornò presso Roma e ci ha lasciate, dimenticandosi completamente di noi. Capisci? Mi ha lasciato bambina come se fossi la figlia di una serva.
Così io sono cresciuta con mia madre, nobilissima donna, che mi diede in sposa, ancora fanciulla, un gentiluomo di Agrigento, guelfo convinto. Purtroppo la sua intesa segreta con il re Carlo è stata scoperta dal re Federico, che ci ha cacciati da Palermo proprio nel momento in cui io stavo per diventare una delle donne più importanti dell'isola. Per fortuna re Carlo ci risarcì in parte dei danni subiti a causa sua e ci diede in più terre, case e un ottimo stipendio a mio marito, tuo cognato. Ecco, così grazie a Dio ho potuto incontrarti e conoscerti, caro fratello. E vabbè, sono proprio contento di aver trovato una sorella, tanto più sono pure solo. E che ci volete fa? Non tutto il male viene per nuocere. Però, papà, non ce lo facevo così. Ma quando uno è giovane... E io capisco, pure io veramente ero venuto qui per... Ma, insomma, grazie, sorella. Vieni adesso, vieni, festeggiamo questa giornata. Accomodati, accomodati. Hai promesso quattro mocca d'ora, poi mocca d'ora, io so venuto se, io so venuto se me lo può dare. Adesso ti fai un bel sonno e domani mattina te ne vai. Napoli non è una città da girarsi di notte. Buonanotte, fratello mio, a domani. Buonanotte, sorella mia. Ah, se hai bisogno di qualche cosa, lascia con te quel guaglioncello, caro fratello mio. Buonanotte. Buonanotte. Buonanotte, grazie, sorella. Buonanotte. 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 Guaiù, a tu sta u... Ah, volete dire cagature? Sto da chi la parte? Aiuto! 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 Sono cascato dentro la merda, aiuto! Aiuto! Aprite, sorella, aprite! Chi bussa laggiù? Ah, signor, io sono Andreuccio, non mi conoscete, è il fratello della bella siciliana! Bonomma, se tu hai bevuto assai, vatti a fare una bella dormuta! Io non ho mai sentito parlare di sta Andreuccio, va, va! Ma come? Durano così poco per entrare in Sicilia? Aia... Ma almeno buttatevi giù i vestiti, la borsa con i miei denari! Ma no, ma a me mi pare che tu stai sul nonno! Mortacci vostri! Quando si non scostumato a venire a disturbare questa donna a quest'ora, capito? Ma non tutti a porta a quest'ora! Va a te, va a te!
Ma che vuoi? Perché sei accaduto sopra mia sorella? Ma che vuoi? Perché non lo vuoi? Vattin! E vattin! È caduto da merda, Un mai promise quattro mocca d'ora. Poi mocca d'ora. Poi mocca d'ora. Io so venuto se, io so venuto se me lo può dare. Me lo può dare. Sto anche sentendo un fiete che non ha mai sentito in vita mia. Merda. Ma che sì? Io sono Andreuccio. Sono forestiero, non sono napoletano. Sono venuto a Napoli per comprare due cavalli. E ho conosciuto una che mi ha detto che era mia sorella. E questa mi ha invitato a casa sua a mangiare. Poi mi è scappato da fare un bisogno e sono cascato dentro al cesso. E mo è che mi... E allora hanno fatto tutte le cose. Eh sì. Hai già capito? Va. Voglio. Ringrazia Maron che ha perduto tutto il denaro. Che? Sì, perché è circostanza della vita. E ringrazia a Dica Siccarurin da merda. Ringrazia. Grazie a Dio. E ringrazia a Diana da Vota che ha chiesto in giuce che l'ha portata qua. Avrai a sorte guadagnare tanto denaro per quante stelle conto cielo. Vede, c'è venuta la grande compassione di te. Guarda, se tu ci stai, mezzo imbroglio, t'assicurammo che il frutto d'un ciuccio sarà più grosso di quello che tu hai perduto. Ci stai? Vabbè, ci sto. Ieri è morto l'arcivescovo di Napoli. Si chiamava Messer Minutolo. L'hanno seppellito là dentro. Con i suoi ricchissimi vestimenti. E soprattutto con un rubino indanurito che vale più di 500 fiorine l'ora. Qui, coraggio, prima sta cascia morta. Che trase la rinda? Io no. Manch'io. Facimmi trasi Andreuccio. No, io non entro, c'ho paura. Come non trase? Quando è vera la Madonna, se non trase la rinda, te non grande che la massala in capo, che te la secca morta. Trase!
Tras! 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 La vita! Tras! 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 Vai! Vai! Tras! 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 Mortacci tuo, quanto sei brutto! Anella, tu Anella, Arosta! Quell'anello, qui non ci sta Anelli! Arosta, Anella, Arosta! Voglio pure Anella, Arosta, Anella, lei! Qui non ci sta Anelli! Sei sicura? E come non sono sicuro? Qui non ci sta Anelli! Ah, sì, eh? Vaffanculo! Vaffanculo! Sveglia, che sei di piombo. Iniziate, su, su. No, io non trovo. Ma anch'io. Tengo paura. Ma che avete paura adesso? Che ladri siete, ve l'ho detto. C'è un rubino che vale un sacco di soldi. E poi non sono il vostro sacrestano io. Fidatevi di me. E che paura avete voi? Credete che il morto ve mangi? I morti non mangiano gli uomini. Entrerò io, oh,